Ciao a tutti ragazzi, non testano in questo video, però ho la slime Nutella, una nuova ricetta, con la pesca di Giorgia. Mi scrivo di Giorgia e la trovate perché li fa moltissimo. Questa ricetta è nella slime, che sono ingredienti, sono 8 ingredienti, molto facili da trovare in casa. Allora, il primo ingrediente, vabbè, la Nutella comunque, la trovate per forza. Mi prendo ancora bella di livello perché ho questa, così quindi tanto ce la farò. Poi un cucchiaio, un mezzo cucchiaio, la colla vinta e infine un ghiacciano. Ovviamente recipiente. Allora, comunque come vedete sto facendo delle rubriche che vi faccio vedere alcuni minuti della serie di Alessico e di altri che li farò. Allora, iniziamo con la colla vinta, già aperta non scopata. Si vede, sì. Basta, potrebbe bastare, penso. Adesso andiamo a mettere la Nutella, che è fondamentale perché non lo usiamo. Io non lo mettiamo tantissimo perché a me è piccolino, quindi anche se ne mettiamo tantissimo. Però anche a me è appiccicaticcia, quindi un po' difficile da staccare. Vado a mettere un pochino perché sono pochino. Sto cercando di farla scendere in qualche modo. Ok, deve bastare. E adesso andiamo a mescolare. Un profumo buonissimo, ovviamente Nutella, quindi la Nutella buona e profumata, perché dà un cioccolato latte tipo, ovviamente per il cioccolato latte, però pensate con la trasparente per il cioccolato Nutella. Adesso andiamo a mettere il guanciale, cioè questo in realtà è facilissimo sicuramente. No, non so troppo, non sbaglio tanto perché hanno tantissimo, cioè pieno vivo, quindi non so troppo, va bene. E mano a mano andiamo ad aggiungere altra Nutella perché se no poi alla mano la devo aggiungere perché poi con l'iniziano ci diventa un po' più celeste, quindi man mano si diventa più celeste la vedo da aggiungere io. Con questa ricetta si può fare anche con la marmellata, io la voglio provare. Così conta, bello, molto carina, quindi potete essere anche un po', io lo proverò anche con la marmellata. Comunque voi potete usare vari detersivi che poi vi scriverò qui da qualche parte, cioè posso vi scriverò anche l'acido folico. Vedete? Ho riconosciuto tutto, poi pensavo faccio. Ok ragazzi, io l'ho raccolta tutta, bando che un po' si sporca, cioè vedete, non c'è il pezzano. Mando un po' alla volta, se no non viene. Comunque voi se vedete un po' più marrone, non vedete spiccare questa Nutella, potete
potresti farlo anche in quello alimentare. Siccome io lo farei proprio quello delle lentelle, tutto quello lentelle. Ma sembra cacca. Allora, che dire, è venuto. Ora dipende da bene in mano. Sembra di sporcare, sembra cacca e non è molto bello, sembra che avessi una cacca in mano. E tutte le indicazioni che i fazzoletti non si può stare la cacca, dicevo loro. Ma la vorrei mangiare. Ok, niente, se questo video vi è piaciuto mettete un bel like, iscrivetevi qui sotto, lo slime nudo, niente, il disegno se l'ho fatto, non ci vediamo più, ciao!